Sì, da con clima estivo oggi è stata una straordinaria festa dello sport, una festa per tutta Follonica. Sì, dalla pioggia e il freddo dello scorso anno ai quasi 30 gradi è un cielo magnificamente azzurro di oggi. Sì, è stata una bella festa di sport, ma per tutti, per le famiglie, c'era veramente tanta gente qui al Parco Centrale a Follonica. È una storia che vogliamo che continui, iniziata lo scorso anno, proseguita nel migliore dei modi quest'anno, nel 2023, anno del centenario del comune di Follonica. Speriamo di poter insieme a Fausto Scotti portare avanti questa avventura. Lo voglio davvero ringraziare perché c'è una grande professionalità dietro a questa organizzazione. E poi un grazie anche alle nostre società sportive, ad Aldo Pacini, alla Freebike, all'Impero, perché è grazie a loro che siamo riusciti a mettere in piedi un'organizzazione che è veramente da settimane che lavora al massimo.